Musica Ah ah ciao a tutti ragazzi e bentornati in un nuovo fantastico video degli insetti su Roblox Come state? Come state? Sa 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 come potete vedere sono diventato un insetto Che insetto sono? Ma che cavolo sono? Sono fucsia Comunque sia voi scrivetevi come sempre e lasciate un mi piace Hanno aggiunto il nuovo boss Oh mio dio hanno aggiunto il nuovo boss E si narra che sia un ragno gigante E per trovarlo bisogna entrare in qualche fessura Ho letto da qualche parte che questo boss è qui dietro La fessura del muro Da qualche parte c'è questo ragno immenso E io devo solo trovarlo Ragnetto scusate Forse l'ho trovata Guardate lì Il ragno gigante Il ragno gigante ragazzi Oh mio dio Questo posto non c'era prima Ok è lì dentro Guardate è lì dentro Sarà gigantesco Sarà veramente immenso ma non c'è nessuno Qua ci sono le larve ti distruggo le larve hai capito? Oh mamma mia Allora prendiamoci intanto la frutta E aspettiamo che arrivi qualcuno Non lo so magari che ne so Prendiamoci vediamo in store Prendiamoci qualcos'altro Dai prendiamo massi Un po' di esperienze in più non fa male Un po' di danno in più non fa male E un po' di vita in più non fa male Ci sono nuove emoji? Vediamo ne vorrei una carina per favore No il gattino che piace poverino Ma questa rana c'ha una coperta Allora voglio dei nuovi colori Prima di entrare qua Colori Colori leggendari Apriamo Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Ti prego verde Ti prego Ti prego Ti prego Ti prego Ti prego Ti prego Verde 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 Dai Verde Sì Trovato il verde Non ci posso credere Voglio subito il verde Voglio subito il verde Vediamo Colore 1 Verde Guardate che bello Ma che bello è Però io colore 2 Non voglio questo Voglio sempre il verde Sì tutto verde Sono diventato verde Sì che bello Ok andiamo a combattere Vediamo Oh mio dio Ragno contro ragno Vediamo chi sarà l'insetto più forte Io te maledetto ragnazzo Salve Sei amichevole Oh porca miseria Sta arrivando Attenzione È velocissimo È una tarantola È un ragno Oh porca miseria Via attenzione Attenzione bella faccia È fortissimo Vieni qui maledetto ragnazzo Sarei tutto per me Capito È un ragno dell'oscurità Ragazzi È un nuovo boss Andiamocene Guardate le uova che ha messo Ha spruzzato il veleno Avete visto Ma beccati questo Buonissimo Oh porca miseria Via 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 Guardate Spruzza una specie di ragnatela verde Ma beccati questo Aiuto Mi serve una mano Ma nessuno Ma nessuno viene qui A darmi una mano Porca miseria Cioè guardate questo qui Ma dov'è dentro Dentro una padella È tipo dentro una ciotola Porca miseria Attenzione Uh Ti sconfiggerò tutto da solo Hai capito Ragno dell'oscurità Hai capito Eh sì Spruzza il tuo veleno Io non ho paura di niente E di nessuno Tantomeno di un ragno stupido Come te Io spero che arrivi qualcuno A darmi una mano ragazzi Altrimenti sarà veramente difficile Ucciderlo da solo Beccati questo Beccati questo Gli levo solo 25 A colpo Beccati questo Beccati questo Che bello che hanno aggiunto Questo nuovo mostro Non vedo l'ora di distruggerlo E beccati questo Vuoi competere con me? Guardate quante gigante In confronto a me Ma vi immaginate Se io diventassi Un coso così Oh mio dio Buonissimo Questa tarantola Vieni qui Forza Non ho di certo paura di te Sei lenta Sei stupido e lenta Ragno Hai capito? Sono verde come l'acido Che spruzzi Non ho assolutamente paura di te Beccati questo E quest'altro Porca miseria Via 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 È forte È fortissimo Gli ho cavato solo 2000 È fortissimo ragazzi Aiuto Qualcuno venga in soccorso Di bella faccia Oh cavolo Non so se riuscirò A sconfiggerlo da solo Beccati questo Beccati quest'altro E beccati questo Maledetto ragnazzo Hai capito? Sono io Diventero io Il re dei ragni E ti sconfiggerò E farò vedere a tutti Che io sono il ragno Più forte di Roblox Hai capito? Nessun altro insetto Può competere con me Per favore qualcuno Può arrivare Altrimenti ci metto Fino a domani A uccidere questo coso Guardate che occhi Ma vi immaginate di notte Trovare un coso così Sotto il vostro letto? Io non vorrei mai Trovarmelo eh Aiuto Ai che botta Mi hai fatto malissimo Maledetto ragno Ma come osi Oh via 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 Ma è possibile? Ti distruggo le uova Hai capito? Gna Queste maledette uova Te le distruggo Gna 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 Oh l'ho fatto arrabbiare Oh cavolazzo Sì eh Hai paura? Che bella cazza Ti distrugga le tue maledette uova Hai capito? Buonissimo Veramente buono Gli abbiamo cavato pochissimo Ma qualcuno può venire In mio soccorso Sono contro il boss ragno finale Gna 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 Sono io Devo essere io Il ragno più forte Di Roblox Hai capito? Ti distruggerò Farò vedere a tutti Che se la posso fare anche da solo Cavolo C'è mancato veramente poco Ma beccati questo Ti mangio tutti quegli occhi Hai capito? Vieni qui Sono qui Oh è arrivato qualcuno Forza l'attacco Attento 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 Forza miei prodi insettini Forza Guardate quanta esperienza ho A quasi 20.000 E quando lo ucciderò Salirò sicuramente di livello Forza devi aiutarmi Uccidilo Mangialo Mangialo Forza Così buonissimo Quanto sei buono Vedova nera Ti distruggiamo tutte le uova Stai attento perché potrebbe distruggerti Hai visto quanto è grande in confronto a te Stai attento Oh porca miseria Lo sta per mangiare Ti aiuto io Non ti preoccupare Devi scappare di lì No Lascialo stare Lascialo stare Devi lasciarlo stare Capito? Lascialo stare Prendi me Scappa piccolo insettino Scappa Bravissimo ci penso io qui Vai a chiamare i rinforzi Per favore vai a chiamare i rinforzi Devi scappare Grazie comunque Oh sta arrivando Stavo per dire grazie per l'aiuto Forza Vedova nera gigante Attento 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 Via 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 Che sta spruzzando il veleno Ma beccati questo maledetto Guardate in che posto Orribile si era nascosta da anni Questa tarantola maledetta Via attenzione Ai Ha fatto malissimo Però bella fazza è super potente State tranquilli Non sentirà nulla Forza Continua Tanto ti distruggeremo È arrivata anche una farfalla Aiuto farfallina Forza forza Distruggiamolo tutti insieme Ce l'abbiamo quasi fatta È quasi morto questo maledetto boss Picchiatelo Non abbiamo paura di te Noi insetti insieme Ti sconfiggeremo Hai capito? Forza manca pochissimo Gli ultimi marci Tia Uuuuh E Sono diventato uno scorpione Proprio così Wow Sono diventato uno scorpione Potentissimo Guardate che roba Sono tutto Ma di che colore sono? Guardate Sono bellissimo Andiamo Sono potentissimo Sono io Bella faccia Lo scorpione Avete visto proprio bene Andiamo Scusa posso passare Per favore Potrei passare Farfalla Posso di qua Potrei E fammi passare dai Oh mio dio Faccio paura ragazzi Guardate che roba Proviamo ad attaccare quella farfallina E io ti provo ad attaccare Vieni qui forza Sono qui Sono qui Fatti attaccare Ehm Fatti attaccare Vieni qui farfallina Ehi Ciao amico Come stai? Un cuoricino per te piccolino Perché mi hai aiutato prima Ok usciamo Quindi qua C'è il nuovo boss Finalmente Qui dentro In questa stazzonata C'è il nuovo boss E abbiamo anche un nuovo amichetto Ciao amichetto Ehi Ciao Come stai? Tutto bene? Ciao farfallina Niam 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 Farfallina Vieni qui Fatti mangiare Deliziosa Farfallina Vieni qui Non avere paura Ehi Eh vabbè volevo mangiarti un pochettino Non ricambi Non vuoi mangiarmi? Ok allora me ne vado Me ne vado Salve Tutto ok? Ma non mi saluta più nessuno Hanno tutti paura di me Ok sono lieto di vedere Che ci sono un sacco di insettini E stanno aggiungendo veramente tantissime cose Voglio andare qua sopra Ok ragazzi Io spero che il video vi sia piaciuto Siamo finalmente diventati degli scorpioni Niam Niam Dabe la faccia e dal regno degli insetti E' tutto Ci vediamo domani o dopo Con un nuovo fantastico video Ciao Ciao